Vedete ragazze seminude o nude? Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spoglia. O seminude giocano in luci e colori con locale con musica e genti. O nude giocano a pallavolo sulla spiaggia naturista. O nude posano per un fotografo. È bello, non rompetevi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti o sussiedosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Monti le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 2000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che tutti noi attende con il suo sorriso stronzo. Vedere ragazze seminude o nude, nell'armonia del corpo in movimento, è bello, non rompetevi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele, e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici. Poi i soliti discorsi. Non è la religione, è il fanatismo. Sì, ma la religione da millenni nel fanatismo è un produttore premiato. E non si registra con l'odio, sì, ma nemmeno con mollezza. Sono stanco di discussioni, preferisco pregare. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timone nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco il potere, re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua gloria. Ci danno, ci danno, ci danno, ci danno uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli da noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà, come in cuore, così nelle mani. Cancellatevi il debito e fate che nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai la vostra meraviglia. Amen. Fuga, fuga, scrittori in fuga, col cranio fracassato a Porta Palazzo, dolcezza di agrumi, su camion da Sicilia, oppure odore in Capri, Anacapri, Carpi, Anacarpi, Cardinali, addolcite con prati verdi ai vuole, linee austere, Palazzo Madama,
cosciate maggiorette, dalla collina in primavera e fluvio d'erba cipollina, con Marte castagne d'autunno via Torres, Salesiani e Alberto Rode, con cioccolatini mattutini. Quando posso regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muove, sotto il tailleur metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inglava e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza rovinarsi a bordo. Era un dolce ricordo la sera in corso Bologna, l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino Fabibì e la superga del festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù, giù fino ai volanzi, luccicanti di scaglie, roteanti luci azzurre con profumo di lustro e conchiglie. Da qui vedere in compresa nasce il prato di Via Arco con saggezza di conto, al meglio che non coglie nessun film per Via Roma, rifatta di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che l'afferra, lo circonda, minacciosa. Gli manca qualcosa. Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino che è una candela precaria. Quando il sole la pulisce, quasi più non riconosce le sue luci intuate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la dispersione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da davanti scandalosi, tra parenti fastidiosi, inquietanti presenze ed evidenze, mimetici avvocati, annotati, annotai, potegari, arricchiti.